a cave, a dream that no one could save, a shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences, yet I thought we were. Ogni tanto mi capita di sentire più forte la necessità di nutrire lo spirito e so che è importante prendersene cura, tanto quanto facciamo con il nostro corpo. E se lo ignoro troppo a lungo, noto un calo di energia, stanchezza, tristezza e non riesco nemmeno ad essere creativa. Purtroppo il mio lavoro mi imporrebbe di essere sempre in prima linea. I social corrono in fretta. Io invece ho necessità di connettermi con la terra, è lì che trovo ispirazione. E lei mi ricorda quanto sia importante coltivare ed annaffiare anche il terreno spirituale. Così mi regalo una passeggiata nella natura. Oppure cucino. Se coltiviamo la presenza, questi momenti all'apparenza banali possono diventare splendide meditazioni. Ci insegnano a rallentare, a coltivare pazienza e gentilezza ed a vedere quanta bellezza si celi dietro il momento presente. Giorgio sorride quando gli ricordo che è arrivato il momento della merenda tutti i giorni. Oggi ad esempio io mi mangio pane, burro e marmellata, spero di avere ancora un po' di burro di soia, altrimenti pazienza, solo il pane con la marmellata va benissimo, ma mi ricorda quando ero piccola perché lo mangiavo spesso durante l'infanzia e trovo che sia importante mantenere e coltivare il nostro spirito bambino anche attraverso queste piccole cose che magari ci ricordano un momento felice di quando eravamo piccoli. Ad esempio mi viene in mente in questo periodo qui da me piove molto e quindi quando io giro con
i miei stivali di gomma, non evito affatto le pozzanghere, anzi sono ben felice di saltarci dentro. Sono piccole cose, però ci permettono di guardare ancora il mondo con meraviglia, con stupore, con bellezza, con magia, no? E aiutano a nutrire il nostro spirito, sicuramente. Grazie al minimalismo adesso sicuramente a casa mi sento molto meglio perché è diventato un luogo molto più riposante. Ci sono molti meno oggetti in giro, c'è molto più spazio e quindi mette molta armonia, respira di più sia la casa che noi. Abbiamo eliminato le due librerie che avevamo qui, una dove c'è la televisione e una da questa parte. Erano due librerie molto grandi di acciaio, ci sono dei video precedenti in cui inquadro la sala e si vedono, perché anche Giorgio ha cominciato a fare un importante decluttering di libri, evviva! Quindi abbiamo ordinato solamente uno scaffalino adesso di legno che basta e avanza, e da questa parte dove è rimasto tutto vuoto, allora toglierò sicuramente quella scritta, il canestro, se provo a toccarlo Giorgio mi disereda, e niente, qui dietro invece sto dipingendo, preparando la parete per dipingerla, perché farò posto a un bel pianoforte digitale che non vedo l'ora di suonare.
Ultimamente ho subito diverse perdite, la più importante è stata quella del mio babbo, e così è tornato il richiamo verso un altro ritiro in silenzio, meditare ed ascoltare il silenzio circondata dal nulla. Per ora resta solo un sogno, ma ogni mattina lo nutro di speranza e pensieri positivi, ed un giorno, sono certa, potrò renderlo realtà. Trovo la bellezza nelle cose semplici, nella vita semplice, in quei momenti che di solito ci passano davanti senza nemmeno accorgercene. Il manto morbido di un gattino, il rumore dell'acqua del fiume, un filo d'erba, una carezza ad un albero. Queste cose mi nutrono e trovo importante coltivarle per non inaridirmi, per continuare a sentire gioia, serenità, gratitudine. Così coltivo la pace nel mio spirito, la bellezza e la presenza, apprezzando le cose semplici e rallentando. La pace va coltivata, così come si coltiva una pianta. Va curata, come si cura ciò che abbiamo di più prezioso. Perciò è importante nutrire il desiderio ogni mattina di esprimere e sentire gratitudine e pace. Per me non è stata una cosa automatica all'inizio, ma con costanza e tempo, ogni giorno al risveglio e ogni sera prima di chiudere gli occhi, nomino le prime 3 cose che mi vengono in mente per cui sono grata, ed ora la gratitudine è diventata parte integrante di chi sono e la mia vita ne ha beneficiato. Grazie come sempre del tempo trascorso insieme ed un grazie speciale a chi mi sostiene su Patreon. Ciao!